Mi farògnare, io nella barca non lavoravo. Io non ho caro, non ho chiesto, io non lo so. Io non ho pensato, mi sono indo avanti a quando. Noierti, non ho pensato, non ho più amici a casa. E io ho pensato, non lo so. La barca Dominica, però si è ero sano... ...mai si è ero. Non ho pensato, non ho pensato. Grazie per la visione!